Quindi segue Zagonel le conversioni di famiglie ebree a Cenere. Sì, lo spunto per questa comunicazione, relazione, chiamiamola come volete, me l'ha dato proprio il libro dei Tomasi, perché ho detto qui c'è questa raccolta di notizie e questo studio importantissimo sugli ebrei, però diciamo tra le pieghe ci sono anche i nomi, o c'è qualche nome di convertito, e nel Settecento noi abbiamo documentazioni provanti, insomma scritti non solo sull'albo parrocchiale dei battesimi, ma anche proprio scritti su tre importanti cerimonie che riguardano il battesimo di tre famiglie ebraiche. La prima è quella è una del 1724, che è stata narrata dal vescovo Francesco Trevisano in un libro abbastanza raro che si chiama Conferenze pastorali istruttive sopra la verità della fede cristiana, fatta da Monsignor Federico Francesco Trevisan con Sara, figlia di Salvatore Conegliano, ebreo di Ceneda, ora suor Francesca Trevisana, religiosa del monastero di San Pietro di Feltre, dedicate alla santità di nostro Signore Benedetto XIII, Sommo Pontefice, Roma, Antonio De Rossi, 1728, con una seconda edizione del 1733. Il vescovo Francesco Trevisan è un vescovo che a Ceneda è stato dal 1710 al 1725, perché poi è stato creato vescovo a Verona, dove è morto nel 1732. Però è un vescovo importantissimo, trascurato da noi, ma da un punto di vista come nel panorama veneto della cultura, a mio avviso, è un vescovo che va studiato. Io lo sto studiando perché nel mio lavoro sugli annali dei Cagnani, naturalmente, parto da lui, dal 1710, dove parto dei Cagnani, perché lui ha portato qua la tipografia, la farmacia, la sua biblioteca, il suo museo, ha fondato il Monte di Pietà, anche se poi ha messo solo la pietra ma non ha avuto seguito. Era in contatto con Ludovico Antonio Muratori, per dire, era in contatto con l'Apostolo Zeno, era fratello di Bernardo Trevisano, un grande veneziano studioso, era in contatto con Andrea Maffei, quello che ha scritto la Merope, che sembra sia stata rappresentata anche nel Castello Vescovili, quindi era un grandissimo personaggio, di cui però i nostri, diciamo, studiosi locali, soprattutto sacerdoti, al vescovo Trevisan riservano poche righe, perché loro sono abituati a parlare solo di visite pastorali, ma non di sviscerare la personalità dei vescovi, come bisognerebbe fare per fare una corretta storia della nostra diocesi e successione episcopale. Detto questo, che non fa nessuna critica a nessuno, dice solo un dato di fatto di notizie, lui mette la conversione di questa Sara in una lettera che è di preparazione a queste conferenze pastorali, cioè dice: io ho istruito questa Sara quando ha voluto farsi cristiana con queste conferenze pastorali, quindi ha premesso questa lettera al lettore cristiano, la leggo, con la relazione dei fatti che diedero il motivo a quest'opera, e si rivolge al benigno lettore. È così rimarcabile la serie dei fatti precedenti a questa mia opera che ti conviene tollerarmi se mi credo in debito di dartene questa succinta mia veridica informazione. Sappi dunque che quella Sara di cui qui si tratta nacque in Cenere da un tal Salvatore Conegliano, ebreo assai comodo, naturalmente citato dai Tomasi nel loro volume, come ho già detto. Assai comodo vuol dire assai ricco, agiato, e non men versato nella sua legge. Questa si poteva credere l'unica erede, perché prediletta e perché l'altra sorella, già maritata, era lontana dagli occhi e dal cuore dei genitori. Fu istruita da questi e dalla particolare attenzione del suo Mureno, il
è il rabbino, più correttamente il Moreno, un rabbino sufficientemente preparato, maestro insomma, nei loro riti e nella loro credenza, cosicché in età di soli 20 anni era maestra della loro gioventù. Un giorno, essendo col padre, egli ritrovò, rimasto non si sa come, sul banco della sua bottega un piccolo libricciuolo. Conteneva questo un atto di contrizione e di amore verso il Dio benedetto e una divota orazione alla Beatissima Vergine Maria, con la soprascritta che prometteva a chi l'avesse recitata di vero cuore il conseguimento di ogni giusta grazia da lui ricercata. Preso e scorso da Salvatore tal libricciuolo, lo diede alla figlia, schernendo la nostra credenza, e le impose che, seppur voleva leggerlo, lo dovesse però tosto bruciare. Ella allora lo lesse fingendo di ridere, ma sentendosi un moto interno lo riservò, e la sera, mentre era sola rileggendolo, restò così commossa che invece di abbruciarlo se lo nascose tra le trecce. Così, senza che mai alcuno se ne accorgesse, sempre lo conservò. Lo leggeva e rileggeva quando era sola e, mandatasi a memoria, frequentemente lo recitava, raccomandandosi a Dio che la illuminasse della verità e alla Santissima Vergine Maria che l'aiutasse. S'avanzò a tanto in detta Sara la forza della ispirazione divina che col mezzo di una giovinetta cristiana sua amica mi fece sapere il suo desiderio di meco abboccarsi, e nello stesso tempo questa mi raccontò ogni successo, ogni avvenimento. Procurai allora di ritrarne in carta dalla stessa Sara qualche riscontro per fondamentare la mia autorità e poterla levare da suoi genitori, ma perché il timore che la fosse scoperta rese vano ogni mio tentativo, convenne restringermi per allora a farle suggerire che continuasse a raccomandarsi al Dio di Israele, che è lo stesso che è il nostro, né avesse alcuno scrupolo di invocare in causa sì giusta anche il suo santissimo nome, tale quale è compreso nelle 4 lettere, e non cessasse di chiamare in suo aiuto la nostra grande avvocata Vergine Maria, promettendole che se avesse già fatto veramente di cuore ne avrebbe certo veduti i prodigiosissimi effetti. Tanto mi fella promettere di fare, ma perché come ebrea aveva troppo orrore di pronunciare con tanta frequenza l'ineffabile nome di Dio, si elesse piuttosto l'uso della seguente orazione eiaculatoria, che in questi termini precisi ella stessa vi aveva composta: Maria, non vi conosco, ma se siete tale, quali i cristiani vi credono, aiutatemi a conoscere la verità. Quando improvvisamente col solito mezzo mi fece intendere che ella era già disposta per meco abboccarsi di tentare anche a tutto il suo costo la fuga, allora io le feci proporre il ripiego, che andando ella, come è solito nelle loro feste, con le loro compagne di porto, passasse avanti il mio monastero del Gesù, questo giù, oggi chiamato quello delle Giuseppine, insomma, che le sarebbe aperta la porta per rifugiarsi. In tutte le solennità degli ebrei, per 3 mesi continui, fu tentata, ma sempre invano, l'esecuzione di tale concerto, perché fu sempre interrotta da vari accidenti. Intanto ella penetrò, cioè comprese, che suo padre l'aveva promessa in sposa a un tal Isaac Vitali, ebreo di Venezia, e secondo i loro riti dell'assoluta paterna potestà sopra l'arbitrio delle figliole, doveva questo in breve portarsi a stabilirne il contratto e darle l'ara nuziale. Quindi crebbe in lei sempre più la brama di prima meco abboccarsi. Il sabato, che fu il 15 di luglio l'anno 1724, voleva ella portarsi a Gesù, ma per comando dei genitori dove con le altre compagne e la prefata giovinetta andare per la strada di San Girolamo, detto della Veglia. Nel passare davanti a quella chiesa, Sara, a titolo di curiosità, improvvisamente vi entrò e, deposta l'ebraica avversione contro le sacre immagini, si fermò innanzi a quella della Beatissima Vergine del Rosario e, messasi a recitare la solita sua orazione eiaculatoria, restò fissa e come attonita per tanto tempo, che convenne alle sue compagne di spedire la giovinetta cristiana per farla uscire.
Cioè, scorre come un romanzo, proprio sentite bene che scrive sto vescovo, era un personaggio. Perché siamo qua nel 1715 e 20, quindi è un italiano quasi corrente. La settimana seguente, scorgendosi astretta dal tempo a doversi accasare, rinforzò più che mai le sue preci, anzi, avendo in sua casa molte cristiane che operavano nella seta, distribuì a queste buona parte delle sue masserizie, pregandole vivamente di raccomandarla a Dio e alla loro Maria, perché felicitasse un importante suo affare. Nel sabato finalmente 22 dello stesso mese ella si trovò quasi in disperazione, perché per una parte sapeva che il giorno seguente lo sposo coi parenti dovevano arrivare, come di fatto successe, e per l'altra parte la pioggia, che durò quasi tutto quel giorno, le faceva temere come impossibile il dar effetto della sua deliberazione. Ma appunto questa pioggia fu il mezzo più propizio all'esecuzione, poiché renatosi il tempo verso la sera e vedendolo i suoi genitori contro il solito così mesta, pensarono di sollevarla, imponendole essi stessi che andasse al passeggio, ma però solo per la città, e perché una sua zia aveva conoscenza di alcune monache del Gesù, fecero che questa la conducesse insieme con le altre a quel monastero. La madre stessa fu quella che vestì Sara coi suoi migliori ornamenti di abiti e gioie che avesse, e volle a viva forza acconciarle anche i capelli, tra i quali, benché tenesse anche allora nascosto il libricino predetto, tuttavia non si sa come non gliel trovò. Andarono finalmente tutte insieme a Gesù, dove era impronto ciò che io aveva concertato, parla in prima persona al vescovo. Le monache stavano in parlatorio per tenere a bada le altre, e fingendo di uscire gli ortolani fu aperta la porta contigua del monastero. Avvisatane Sara dalla giovinetta cristiana, finse d'uscir seco dal parlatorio per tutto altro fine, e si lanciò dentro al monastero chiudendone essa stessa la porta. Indi volle subito essere condotta nel coro, ove si pose a recitare le sue prefatte orazioni. Mi portai bentosto al monastero e ritrovai Sara attorniata da tutte le monache, la quale, corsami incontro e ginocchiatasi, subito mi protestò che ella non si era posta ad un tal cimento se non per il puro ed unico fine di discorrere l'Ameco e ricercare la verità per la salvezza dell'anima sua. Indi, cavatosi dalle trecce quel libriciuolo, che ancora conserva presso di sé, me lo presentò, ratificandomi minutissimamente tutta la da me già esposta serie dei fatti. Qui considero, benigno lettore, qual empito di commozione facesse nelle anime mie e di tutte quelle religiose un tal racconto, tutte aggruppatesi il cuore per meraviglia e per tenerezza, e finalmente inginocchiatisi tutti, più coi singulti che con le parole invocamo l'ineffabile nome di Dio, e poi quello della Beatissima Vergine, nostra Avvocata Maria, prima in ringraziamento e poi in aiuto, acciò che dessero a me talento per spiegare e a Sara per intendere l'eterna verità. Ella allora si dichiarò che quanto restasse da me persuasa sarebbe stata pronta a lasciare e parenti e facoltà per abbracciare la santa fede di Cristo, pregandomi in tal caso di volerla accettare per conto di figlia. Io a ciò mi impegnai pubblicamente e per tale la tengo, e la terrò sempre, e in comprovazione di ciò feci subito inventariare quanto aveva seco di ragione dei suoi genitori. Né tantosto subito ella dichiarò la sua volontà di farsi cristiana, che, con ricevuto dal padre, il tutto gli fu prontamente restituito. Si principiarono poi le conferenze, e posso ben dire che tra gli altri, che per grazia di Dio ed aiuto di Maria Vergine mi è sortito di convertire, mai più feci la maggiore fatica, e ciò non già per sua durezza di cuore o di capacità ad intendere, ma anzi per la sua perspicacità e per il suo desiderio di essere da me minutamente appagata. In meno di un mese ella cedé e dichiarossi di voler abbracciare la nostra cattolica fede, e in meno di altri 2 mesi restò istruita in maniera che si rese capace
che anche secondo il parere dei miei teologi, di ricevere nello stesso giorno il battesimo, la confermazione, che è la cresima, e la Santissima Eucaristia. La domenica 1 di ottobre, dedicata a Maria Vergine del Rosario, seguì la Sacra Funzione con solennità forse memorabile in quei paesi. Io prescielsi, è il Vescovo che parla, l'uffizio di battezzarla e fu ben effetto della grazia divina che potessi superare la mia interna gioia e tenerezza e reggermi per conferirle un tal sacramento. Monsignor Pietro Suarez Trevisan, vescovo di Feltre, era nipote del vescovo Trevisan, figlio di sua sorella, cantò la messa solennemente e le amministrò la confermazione e la Santissima Eucaristia, e in tutte queste funzioni mostrò Sara tale presenza d'animo e sì divoto fervore che eccitò le continue lacrime di tutta la gran moltitudine degli astanti. Voleva poi ella entrare nello stesso monastero del Gesù, dove continuò a dimorare, prendere l'abito di Sant'Agostino, ma essendo io dallo spontaneo benignissimo amore di sua santità improvvisamente trasferito al vescovato di Verona, proprio nel 1725, in quei mesi, si giudicò meglio che la passasse a Feltre sotto la direzione di quel vescovo mio nipote e mio allievo, da cui poteva compromettersi uguale attenzione e naturalmente più lunga assistenza, onde entrata in quel monastero di San Pietro si è fatta religiosa dello stesso abito agostiniano, dove con la sua esemplarità, guadagnatasi la benevolenza di tutte le monache, vive ora lieta e contenta. Questa è la descrizione che ne fa Trevisan della cerimonia di tutto l'avvenimento che precedette la conversione di questa Sara. E poi c'è una seconda conversione, adesso poi la dico solo in dettaglio perché sennò c'è tempo non c'è più tempo per altre reazioni. La seconda conversione è quella famosa del Baruch Scaramella, riportato nell'archivio della Chiesa Cattedrale di Siena, che era per esempio il maestro del ghetto di Siena. Conversione del giugno 1762 che molto probabilmente provocò poi la conversione dei Conegliano, dei fratelli del padre di Fra Gasparo e i fratelli Conegliano, che sono i famosissimi a posteriori. Questa è la conversione più importante, più famosa, perché naturalmente uno dei tre fratelli fu quello battezzato col nome e il cognome del vescovo, Lorenzo da Ponte, che sappiamo tutti che fu il librettista di Mozart. Anche di questa narrazione del battesimo nella cattedrale di Ceneda, del padre e dei tre figli, esiste un solo opuscolo, mancante anche di una riga su una piega, che si trova nella biblioteca del seminario di Trento. Non c'è in tutto il Veneto, l'ho cercato a Venezia, l'ho cercato dappertutto. Quindi quello lo metteremo anche queste 3-4 paginette negli atti, perché quando abbiamo un documento solo, almeno riportarlo, che così se viene perso il primo si conserva anche il secondo. Basta, grazie. Termino qui perché so che ci sono altri relatori dopo di me. Grazie. Una domanda. Molto apprezzato questa comunicazione. E mi domando se in genere la conversione degli ebrei era determinata da fattori economici più che da fattori... Non sempre. Ecco, sì, penso che sia, vorrei sapere se era una rarità, la vera convinzione per la nuova religione, oppure era una convenienza... No, questa di Sara non credo, quella di Benedetto o Baruch Scaramella neanche. Quella del papà di Lorenzo da Ponte ho dei dubbi che ci fosse anche una convenienza, perché 6 mesi dopo la conversione del maestro del ghetto, un padre con 3 figli istruiti da questo maestro e che voleva sposarsi perché era rimasto già vedovo 2 volte, l'unica condizione per uscire dal ghetto è sposarsi, anche perché il ghetto si vede non aveva in quel momento altre donne, o non so, sotto mano non c'era nel ghetto di Conegliano, in qualche altro ghetto, altre donne disponibili al matrimonio. Credo che la conversione in qualche modo
abbia anche questo risvolto di carattere economico, non forzato dall'esterno, motivato dall'interno, ma motivato anche in prospettiva di avere condizioni economiche diverse il giorno in cui si fosse convertito con i 3 figli. Tanto è vero che dopo la conversione lui si è sposato, ma 2 figli sono entrati subito in seminario a spese del vescovo, quindi a spese di una cosiddetta comunità di Venezia e anche del vescovo, quindi ha risolto anche un problema economico, insomma. Sì, guarda che il 30-40% delle conversioni sono dovute a problemi matrimoniali. Perché tu devi rendere conto che questi 4 gatti che c'erano, dove potevano andare a sposarsi? Non era facile, il papà di Ponte si era già sposato 2 volte, bisognava trovare una terza, non era facile, mentre invece diventando cristiano tutto era più semplice. E noi li abbiamo trovati a pochissimi mesi di distanza i relativi matrimoni, quindi c'era il problema economico perché entravano nella normalità e poi